Dick, che cos'è? È il nuovo di Belle and Sebastian, ti piace? Dio, che strazio! L'autore di questo delirio? È il nuovo di Belle and Sebastian e... E ce lo stavamo godendo, Barry. Mi dispiace tanto per voi, è una schifezza gigantesca. Questa è tua. Sei più bella ancora questa sera Così bella, giuro, non ti ho vista mai C'è una luce accesa sopra quel tuo viso Hai un sorriso bianco da pubblicità Come volete, io... Cercavo di tirarvi su il morale, ma prego Sentitevi quella vecchia mosceria triste, sai che me ne frega Essa si è un sorriso come se la via e mi voor Rivera